di poesia Non sono un principe. A Casablanca. Farfalle filigranate in vetri di Murano, questi giorni di stasi e di attese, queste notti di sonni convulsi, brutali desideri a muovere la vita. E ancora non si fermano pensieri e decasillabi, domani, ieri, sbalzati fuori dal presente. Apro il sipario sui mondi paralleli, tra patatine fritte e birre popolari, scolo, puttana priva di spocchia, dietro lo schermo piatto, come da un altro mondo la sua vocina aliena sberleffa. Amor, amor. Accattoccio speranze e delusioni, implico sigillato, destinatario il mio destino. Metto la linguella di chiusura, sigillo di funnegato, sconfino nel banale, lì dove un notiziario intitola che non c'è festa a Casablanca. Spiaccicata scandalosa memoria, non più brillo d'entusiasmi, contro me stesso, trucido pirata, incatenati anamnesi alla ruota della tortura, orrò misura, saldo tra passioni e delusioni, gemme, tempeste, inganni, fin quando il sconveniente epilogo, folle apoteosi di una mia poesia, sarà farfalla incastonata, mosaico decorativo sul girotondo opaco di una coppa. Adesso manca solo un rito voodoo, ogni mattina scrutare nel controluce dei contrasti il volo di uccelli pavoni, attendere per coito fertile configurazione astrale, spargere sale e ciabattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello,
dalla follia alla scemenza, pelle disidratata da pianti inutili, scoppiano i timpani ai canti di sirene, il neologismo, amore, è solo una carezza sulla gola. Sarebbe giusto chiudere adesso al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri, superstizioni, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile, serenità. Raccolta agli angoli degli occhi, agli angoli degli occhi sotto vilizie amiche prepara a morte nostalgia, passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli, è sempre come sempre, cambia, se non adesso, a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Davanti al tempo, alla carezza gelida, rive odorose d'alghe, sabbia, costrutta a forma di castello dalla fantasia fanciulla, regna di sole e di sapore di pesce, vento compagno di lunghe solitudini, soffio della mia vita. Era suo dominio il mare, quando sognavo nella tua ebbrezza regni, acque, d'assiduo moto risospinti a riva, sui miei piedi, docili alla carezza gelida, acque insensate, indomite, voraci, gracili giganti deformati dalla fantasia del tempo, necessità di sonno al ritorno.
raccolta la sagra del peccato, amico. No. Ho poco tempo per essere la copia antica di me stesso. O come bianca leggenda attesa da voce di grotta, sommersa tra chele ed aragosta, insinuante, ed ansie d'alga incerta e flussi di onda nebulosa. Mi punge una figura di uomo nudo, col volto incastonato da denti spezzati e un cuore in mano. C'è ancora, se voglio, un goccio di pazienza. Raccolta gli angoli degli occhi, bagna la pioggia di un'ora tarda i giorni dell'estate, tardo a venirti incontro e non mi scuote l'odore più bello della polvere, la mia polvere bagnata. Attendo il sonno più lungo di luce che mi conquisto sperando motivi, tante parole vissute molto in fretta alla luce dei neon e delle immagini riflesse. Se giunge un canto, se giunge una goccia, se cerco un nome, almeno quello dammi, come io ti do. Raccolta Sasquatch, Berenice e i suoi dilemmi. M'attende stanotte il mio domani, mantice di fisarmonica regina nella balera dove mi invito, ostico astante, a dare una misura alla mia sete. Il riguardoso senso di memoria di lei, l'altra bugiarda che andava in altalena morbosa perversione, sui miei perdoni inammissibili. M'accosta, l'ingannatrice residuo lembo vagheggiato teorema di improvvisi sigilli, mortificante effimera dolcezza, divaricata sintesi, risucchio d'anime. Voltraggia l'udibrio inaccettabile, Polinice in pasto ai cani, ed io sarò d'antico nella sabbia. Modello la visione onirica e lascio Berenice ai suoi dilemmi. Non canto e non sorrido, aspetto l'alba sveglio.
dalla raccolta agli angoli degli occhi, brulichio. Brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. Come fai a parlarmi? Quel fiore che vive una notte per ogni 100 anni. Come fai a parlarmi? Ricordarmi qualcosa a quest'ora. A quest'ora. La pelle ubriacata, come se io stessi ancora ad ungerla di gin, nell'ombelico vuoto piccola coppa, e a grande mano stendessi al freno, al collo. Girati, tutta la schiena, e natiche, piuma. Sulle montagne un forte vento di neve ha ricoperto gli alberi. Come fai a parlarmi? Con la tua lunga virginità, presa in 2 ore su un letto di tovaglie, un brulichio di tante palline buttate a caso insieme per terra. C'è un patto. C'è un patto crudele nel mio dono. Tu devi prendere la mia sedia, la birra, il sigaro, la penna per nascere. Giro intorno e non ti tocco. C'è un patto scellerato nel tuo domani. Tu devi prendere il mio sonno, il letto, il lume, le ombre, per vivere. Ti guardo dentro e mi conosco. C'è un patto assurdo nel tuo destino. Tu devi prendere il mio amore. Lo cerchi, ti sfugge, lo stringi. Per essere Ignazio di Frigeria ed Alessandro col cuore di un poeta. Thank you.
davanti al tempo. C'eri nel buio di una notte, oltre desiderate vane trasparenze. Desiderate notti, quando solo si sentiva muovere, senza posa, incantata, una mano su un cuore, ed era niente finanche l'eterno, e l'addolciva, e lo spaccava, fiore di neve su azzurro. Stelle sul mio cammino, e una scala mostrava e velava, e tu che pure velavi. Cieli mi hai chiuso di una stanza, alti sopra di sumana speranza, speranza di ritorno, solitario a carpire volo d'affetto, veloce abbaglio che la mente perdona. E chiuderò nell'ossessione incerta. Dalla raccolta la mia vita mai vissuta, cicala formica. Inviperiti i racconti che non ho mai scritto mi offendono nel bagno a mezzogiorno, mentre civetto a radermi la barba, in auto con lo stereo, durante il breve tratto tra l'ufficio e casa, al bar di Gilda, nella stradina che conduce al porto, a notte, quando si chiudono i recettori esterni del mio corpo, inorridito. Le mie poesie stracciate nelle bozze mi spiano nel bagno a notte fonda, mentre mi reggo in piedi per scommesse, in auto nelle notti, durante sbandate e derapate, a night, club night, nell'angiporto della galleria, all'alba di ogni giorno, quando l'altrui silenzio è il mio concerto. Isteriche. Le donne che non ho mai voluto amare mi sfidano nel bagno all'ora della doccia, mentre trastullo il corpo nei ricordi, in auto con l'amata, se sono in fuga verso il bosco dei misteri, al bar della stazione, su quel binario di un treno mai partito, nei pomeriggi in cui l'afale spiro del mondo è la mia noia ed è la mia fotografia ignota, la vita che non ho mai vissuto mi aspetta dietro l'angolo di casa, o forse sulle scale di una reggia, oppure sotto il ponte rifugio dei barboni. Thank you.
dalla raccolta la mia vita mai vissuta, credevo. Ho scandagliato anfratti, grigiastre fenditure, malsane sudditanze per la mente, la mia, la tua, di te che non lo sai, la sua di chi m'amava, l'altra del bischero. I sensi atrofizzati, indormivigli indotte, l'ombrico nella vela, per scrivere poesie. Credevo. Ho carezzato muschi, verdognoli tappeti, esuberanze futili ai margini del cuore, il mio, il suo di lei che non capiva, il tuo di te che sempre amavi, l'altro della battona. La mente assente, dalla pelle respirando colori, piumino incipriante gole, per scrivere poesie. Pensavo. Ascicolo brogliacci, fogliastri ammuffiti, salvati dai mille traslochi di vita, la mia che non ho smesso di donare, la mia che non ho smesso di godere, la mia di Ignazio. Il mondo fuori stanza, mi scopro uomo in giro, tra fronzoli e pepite, per scrivere poesie. E solo. Davanti al tempo. Vanire in dolcezza di forma, sospesa apparenza, nel gorgo di volute fughe è l'ultimo ponte. E tutto si genera nuovo, sparso tra fossili addii. Poi l'ombra assorbe. Ora che odi lo schiudersi del labbro, stimoli, palpiti, inganni, acuminata nullità, passione senza pensiero.